Grazie Non ci sono di sopra Non so che qua sulla sinistra è meno profonda Hai visto? Ecco l'elio Volevo provarla Vai Volevo provarla Volevo provarla Volevo provarla Volevo provarla Scusa Volevo provarla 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 Volevo provarti Volevo provare Volevo provarla Tanti giri ha detto che vuole fare. Io se fossi in quelli mi spazzerei. Ora cammina sopra i feri. E dopo il piumato che gira dalla mia compagnia. Andiamo bene. Andiamo. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.